Melissa Satta e Matteo Berrettini innamorati a Miami. 37enne pubblica il primo selfie col fidanzato, guarda. Melissa Satta e Matteo Berrettini a Miami si fanno vedere più innamorati che mai. La showgirl 37enne pubblica sul suo profilo Instagram il primo selfie col fidanzato. L'ex velina abbraccia il tennista 26enne e lo bacia sul collo, sono felicissimi insieme. I due, dopo i giorni trascorsi in Florida, dove Melissa è volata per raggiungere lo sportivo. Impegnato con l'ATP di Miami, ora tornano a casa. Matteo ha potuto trascorrere un po' di tempo libero con la ragazza che pare avergli proprio rubato il cuore. Sconfitto al primo turno dall'americano McDonald, si è dedicato all'allenamento, allo jogging e all'amore. Berrettini ai microfoni di Sky Sport, dopo essere stato battuto, ha voluto rincuorare i tifosi. Adesso sto bene, ho avuto dei momenti difficili in questa stagione che fanno parte del processo della vita che ho scelto. So benissimo che ci sono momenti di up e momenti di down, ma sto lavorando bene con il mio team e mi fido di loro. Ha detto. Ha poi ammesso, stiamo facendo un lavoro per stare bene mentalmente e fisicamente. Il livello c'è in qualsiasi lavoro, ci sono momenti in cui le cose vanno meno bene, ma sto lottando e facendo il possibile per tornare al top. Melissa gli rimane accanto e lo sostiene, è la sua prima tifosa. Matteo, ne è convinta. Tornerà a essere vittorioso in campo. Mostra ai fan la loro gioia, ma c'è qualcuno che storce il naso e critica. C'era una volta un tennista, scrive un follower. E anche questo ce lo siamo giocati. Sottolinea un altro. Bella coppia, ma lo è sfinito, le fa sapere un utente. C'è anche, però, chi difende la coppia, siete bellissimi, non date peso a cattiverie di gente frustrata. Anche Juliana Moreira si schiera con loro, Melissa e Matteo siete meravigliosi. Punto e basta. Vi lovo e vi auguro tutta la felicità del mondo. E a voi che augurate e dite solo cattiverie. Ricordatevi che ognuno dà al prossimo solo quello che ha dentro, quindi fatevi un esame di coscienza e curatevi perché il vostro veleno sarà tossico solo per voi stessi. Peace and love.